Continuiamo a parlare di asili nido comunale dopo questo racconto fatto da Fabio Venere, l'ipotesi addirittura della chiusura delle strutture per la mancanza di tempi rispetto alle nuove gestioni. Ora diamo la voce invece a chi si è sempre opposto a questa privatizzazione. Diamo il buongiorno a Linda Boccuzzi, ex coordinatrice ora nel comitato Nidi d'Infanzia. Buongiorno. Buongiorno a tutti e a tutte. Boccuzzi, allora insomma una notizia che vi sorprende o in qualche modo l'avevate già messo in preventivo che questa ipotesi era tornata a essere così concreta? La notizia ci sorprende sicuramente, ci mette davvero in confusione, siamo sorpresi ed arrabbiati nello stesso tempo, ma abbiamo intenzione di reagire. Non ci è sembrato assolutamente un atto dovuto quello dell'avvio delle procedure per l'esternalizzazione, piuttosto l'abbiamo vissuto, lo viviamo come un atto contro la città, contro le bambine e i bambini che hanno diritto a servizi educativi di qualità. I nidi a Taranto funzionano e funzionano bene. La città si era mobilitata compatta contro l'esternalizzazione, ma non solo, i consiglieri comunali, organizzazioni sindacali, partiti, comitati. Insomma, anche la stessa risposta, se vogliamo, il passo indietro, il dietrofront fatto dal Consiglio Comunale era poi stato votato in qualche modo all'unanimità e quindi in qualche modo questo esprimeva anche un po' la pressione che l'opinione pubblica ha fatto sugli ex amministratori. Boccuzzi, le faccio una domanda: rivedremo i carrozzini in piazza? Ma io penso proprio di sì, se non proprio i carrozzini, forse i tricicli. Vogliamo un po' giocare anche sulla sorpresa, però sicuramente noi ci stiamo preparando per una risposta e la città resiste, reagisce. E lunedì pomeriggio avremo un'assemblea fra tutte le componenti del no all'esternalizzazione e prenderemo le decisioni di conseguenza. Noi abbiamo anche chiesto comunque alla commissaria di ripensarci perché con questo... E vi ha risposto? E ancora no. E riteniamo che con questo gesto abbia, come dire, assunto una responsabilità che va oltre le sue competenze, intanto in considerazione del fatto che sarà in carica ancora per 2 mesi soltanto. Insomma, diciamo, l'ipotesi è quello che in qualche modo decida la città attraverso i futuri rappresentanti che eleggerà alle prossime amministrative. Linda Boccuzzi, grazie davvero per essere stata con noi, grazie a voi, grazie a voi. Continueremo naturalmente per averci dato voce. Continueremo a darvela in futuro a tutti coloro che vorranno intervenire anche sulla vicenda. Grazie, buona giornata e buon lavoro. Buona giornata a lei, grazie.